E' la notizia, la nostra stupenda è la tua, la mia figlia è la tua, la mia figlia è la tua, la mia figlia è la tua. bravo Tom aspetta che adesso finisco presto e poi ritorniamo acqua, buono vieni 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 via che ci vanno si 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 vieni anche qui l'altra mano l'altra mano anche l'altra mano l'altra la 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.